È partita questa mattina la pulizia settimanale delle mura greche a Piazza Bellini. Grazie all'accordo tra il Comune e la Sovrintendenza ai Beni Archeologici di Napoli, ogni lunedì dalle 9 alle 13 le mura greche dell'antica Neapolis verranno ripulite. Un'attività resasi necessaria poiché il sito era ormai da tempo usato come sversatoio per bottiglie di vetro, bicchieri di plastica e rifiuti di ogni genere da parte delle centinaia di persone che di sera si radunano nella piazza. Si è riuscito a fare grazie alla collaborazione della Sovrintendenza, perché siamo all'interno di un'area sottoposta a vincolo e di competenza della Sovrintendenza. Con questo accordo noi ogni lunedì mattina proviamo a fare questo lavoro. Il nostro auspicio è che tra qualche settimana arrivare qui e non trovare nulla, perché è veramente indecente e indegno di una città civile che insomma ci siano alcuni cittadini che lancino degli oggetti all'interno di un'area monumentale, insomma. Quindi chiaramente tocca a noi il compito di pulire, ma insomma, noi pensiamo sempre che l'educazione e l'informazione siano alla base per evitare che ci siano questi atti di inciviltà. Poi stiamo ragionando comunque su una risistemazione dell'area con un sistema di raccolta dei rifiuti che tenga conto della particolare vita che si sviluppa nelle ore notturne in questa piazza. Le attività di pulizia saranno realizzate da ASIA nell'ambito del progetto Decoriamo Napoli ed avverranno sotto la supervisione della stessa sovrintendenza. Noi andiamo avanti con questo impegno per pulire ogni settimana, aumenteremo la vigilanza, abbiamo già fatto un'ordinanza che vieta la vendita di bottiglie di vetro qui nella piazza, ma quello che vediamo giù è che insomma, invece di buttare le bottiglie buttano la plastica o i bicchieri di plastica, cioè questo veramente ci sembra un qualcosa su cui riflettere, ma su cui comunque a mio avviso poi aumentare anche la repressione per chi dovesse continuare a utilizzare questo atteggiamento irrispettoso della stragrande maggioranza dei cittadini napoletani.